Dentro l'abbraccio Dentro il tuo abbraccio il tempo diventa indefinibile mentre si sprigiona l'odore del mare, delle conchiglie e iodio nelle alghe cariche di clorofilla Travolgente abbraccio che mi nasconde e mi confonde nel suo accampamento dermico e impregnante nella nicchia dei profumi piccola, tocco dune dentro grandi braccia arricciate nell'anima dove odo sinfonie di serico rosa primaverile Il mio sorriso si nasconde nella corrente e si snoda costante nella clessidra con gocce filtrate dal respiro Sento la voce del cuore per un'alluvione di ore minuti, secoli a cavallo di cavalloni mordaci senza freno sotto le piume della danza del cigno Sento la voce del cuore per un'alluvione di ore